Voi siete i fan di Visconti? Sì, siamo gli unici con tutti gli altri amici di Visconti, diamo forza a lui e tutta la Guisteppe. In quanti sei? In Italia che dopo 17 anni torna giù a Palermo. Ce la fa? Ci auguriamo di fare un bel giro. Che ne pensi allora? Di cosa? Di Giovanni Visconti? Della festa anche. La festa è una festa molto importante per Palermo, mi dispiace che molti palermitani automobilisti non comprendano questa grande manifestazione che il Giro d'Italia ha dato un po' di intoppi nel traffico, però pazienza, è una manifestazione che non si ripeterà domani. Qualcosa ci vorrebbe ancora più spesso? Ci vorrebbe qualcosa più spesso, magari un paio d'anni prima anziché aspettare tanto. Ogni giorno. Viva! Aspetta, aspetta, aspetta. Via! Per Giovanni Visconti! Giovanni, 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 Giovanni! Ma una birra fa gola di più, in questo giorno appiccicoso di cauccio, sono seduto in cima a un paracarro e sto pensando agli affari miei. Tra una moto e l'altra c'è un silenzio che descriverti non saprei. Oh, quanta strada nei miei sandali, quanta ne avrà fatta Bartali. Quel naso triste come una salita, quegli occhi allegri da italiano in gita, e i francesi ci rispettano. Tutto l'anno scorso. Di Luca? Sì, sì. E' un tifoso di Di Luca? Sì, sì. Perché? Perché mi piace il suo stilo. Grazie. Prego. Che arriva primo? Che arriva primo? Di Luca, Di Luca. Di Luca, Di Luca. Zabrischi. Zabrischi. Che le palle a cola gli girano E tu mi fai Dobbiamo andare al Cine Vai al Cine Raggi tu Da-tarazaz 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 Vai a Cine È tutto un complesso di cose Che fa sì che io mi fermi qui Le donne a volte si sono scontrose O forse hanno voglia di farla pipì E tramonta questo giorno l'arancione E si gonfia di ricordi che non sei Mi piace restare qui sullo stradone Impolverato se tu vuoi andare Vai e vai Che io sto qui e aspetto Bartali Scalpitando sui miei sandali Da quella curva Spunterà Quel naso triste da italiano allegro Tra i francesi che si incazzano Tra i giornali che svolazzano C'è un po' di vento E abbaia la campagna C'è una luna E il fondo al blu Da-tarazaz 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 Vai Attilio Eccolo Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti